Vai vai, concentrati, è il campionato questo, eh si, abbiamo solo questa oggi, vamos, vamos, va bene, dopo che ti stacco, intanto giochiamola, poi Forza, forza ragazzi, dobbiamo avere pazienza con loro, bravi, buono Buona, ancora ancora ancora, buona buona, no ci stava breaky wolf, stava solo, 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 lo ho visto dopo Bravo Pendola, buona Buona Oh no mi locca già Buono vero Bravo pendola Avanti Giusta giusta Buona No Aperte Qua dobbiamo pressare Qua dobbiamo pressare Esattamente Vabbè poi se gli esce il lancio della vita Non fa niente Bravo Lunga Bravissimo Buono Lunga Bravo te Arrivo Aiutatelo Dietro se vuoi Buona Ciao Siamo lì va bene va bene va bene Semplice Perfetto Che botta Dai dai L'hanno persa Tre ore Di controllo Dai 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 che l'ha aperto no Dai che l'hanno persa Bravo No pendola No pendola No Calma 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 Ci siamo Pendola Mi raccomando Questo è sbagliato Bravo Bravo Buona Porca dico la troia Dai calma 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 No me l'ho aspettato che mi pusha qua Dai mettiamoci bene ragazzi Non scappiamo dai Buono Bravo junk Bravo Tene Buona Tene Bravissima Tutto giusto Tutto giusto Perfetto Tene Perfetto Tene Vado io eh No Che tira di merda è uscito Secondo ragazzi secondo Ok Johnny Bravo junk Rimanete avanti Rimanete avanti Una volta Allora ascoltate Una volta che stanno loro avanti E lasciano i buchi Gli attaccanti devono rimanere alti Perché se noi la buttiamo avanti C'abbiamo due contro due Stavamo tutti avanti Per la prima volta Rimanete avanti Rimanete Frenkie Gianca rimani l'avanti Vai Rimani eh Tanto mo Che dobbiamo fa Dobbiamo fa giocare Bravo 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 Occhio Buono Dai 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 Bravo junk Fa niente Fa niente Bravo Che abbiamo cambiato Posizione Calmi Calmi È lunga Calmi Calmi Bravo junk Solo Bravo Gioco Buono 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 Va benissimo Dai Perfetta Dai Vai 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 Giuriamo già bene qua Gio vai te sul secondo 3 2 1 Buona X Scappate Scappa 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 Già Scappa Scappa Bravo Scappa Scappa Va bene Va bene va bene Va bene va bene Johnny Quando batti il calcio d'angolo Rimani già col cerchietto dove la poi batte Se la sposti all'ultimo io non so dove la batti Va bene va bene Va bene va bene Buona Sì Passo Dai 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 Vedi stavano 5 attorno a me Ho fatto il prossimo Ci stavo giorni lì in mezzo eh Però va bene va bene Johnny di vista attenta a ste palle eh Perché questo è il gol Se la passi è il gol Dai dai Bravo Franky hai fatto una super giocata eh Bravo pure Ricky Hanno fatto un'azione da gol E hai fatto un grande intervento Dai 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 che arriva dai Bravo Tene Bravo Tene Continuo Grazie Dai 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 Non ci hai pensato Non ci hai pensato Ci abbiamo tutto il suo tempo Buona pendola Bravissima Ma Eh pendola è tua Bravo pendola Bravo Tene Ma questi sbagliano se li pressiamo bene eh Sì Bravo Piede Bravo Piede Allarga Dio A me Sì Buona pendola Bravo Tene Quando Quando allargate il gioco ragazzi Accentratevi subito perché poi Non chiudono subito il centro loro Eh scusa No no L'avevo capito L'avevo capito L'area giusta Tene Stare Se hai rivelato Con la palla C'è la golla Bravi Dai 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 Tenevole qui Tenevole che sbagliano Sì Va vicino No ma non mi fa fare proprio l'intervento Eh vabbè ma tanto qua è una bomba Che fa parare Non è che il palo C'è pure senti più che aveva la porta Che vuoi fare Vabbè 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 Ho sbagliato io Stavo troppo sull'uomo Ma non ho preso il tempo Siamo lì Bravo Bravo pendola Qua? Ma la mettite Come primo allora Ah primo? Ah ah Sicuro vuole che c'è portiere Ah dai dai Tra 2 1 E' buona Mettiatura di secondo Bravo Dai dai ragazzi Se palle noi gli possiamo regalare Bravo Gianca vai Bravo Pier Bravo Pier Bravo Pier Bravo Scusa errore mio Buona Tene Bravissimo Questa è buona Bravo Tene Portala portala Qua dobbiamo fare gol eh Buona Sì Sfondalo Sì Bravo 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 Dai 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 Non stai attenti perché loro avanti sono bravi Sanno giocare Sono bravi Oh Non la forza Non la forza troppo Tene Non fa solo la stessa giocata Vabbè che fallaccia matia Dai dai saliamo un po' saliamo un po' Sfondalo un po' Sfondalo un po' Sfondalo un po' Sfondalo un po' Buona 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 C'è tempo ragazzi eh C'è tempo C'è tempo C'è tempo Bravo Pendola Bravo Bravo Tene Buona Perfetti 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 Va bene ci sta ci sta ci sta ci sta ci sta Spezziamo il gioco anche le gambe però ci sta Bravo Pier Buona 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 Ancio Perfetto è perfetto Buona Sì X No Bravo Secondo non c'è nessuno Chiamala Secondo palo Krupea 3 2 1 C'è c'è Va bene Fa niente Fa niente Johnny Quando fai la giocata Controlla prima di farla Perché qua se fai X sta in portapizza Dai dai Bravo Solo Va bene tene bravo Archi larghi larghi Buona Va bene va bene va bene Vi chiudono poi Diamo l1 Sì Sì Pietro già Buona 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 Nostra Giochiamola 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 giochiamo Bravi Facciamo apri facciamo apri la squadra Bravi Buona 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 Solo Buona Ah E' pizza Brava Si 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 L1 triangolo facciamo eh Pronti Rimani davanti Rimani davanti Dietro Appena prendiamo palla l1 triangolo Rimanete alti E' attaccanti Tutte e due Ma pensa Madonna Sta tranquillo Sta tranquillo Bravo bene Mi raccomando eh Alto Johnny alto a sinistra Frankie alto a destra Io lo facciamo Io lo facciamo Lo apprezzavo Lo apprezzavo Non bene non bene Non bene Non bene Cioè se stanno tutti attaccati carichi tutto fai una finta e smarca e scarichi dietro Eh ma non ci hanno provato i ragazzi ma stavano belli là bellissimo ma se continua no no Diti continuo diciamo ne un'altra ma che è Forca il monasterio c'è la vina tappata Ho fatto le foto e video tutto fatto adesso provato Già anche carica tutto avanti fa una finta si smarca amnesia e della scarichi e lui lancia di primo Yeah Vola Non No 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 Grazie a tutti.